prendete su di voi il mio giogo e imparate da me, perché io sono mansueto e umile di cuore, e voi troverete riposo per le anime vostre, poiché il mio giogo è dolce, il mio carico è leggero. Questa parola che voglio condividere, che parla un po' del nostro esaurimento emozionale e spirituale. Chi di noi ha già ricevuto una notizia che ti ha tolto tutte le tue forze spirituali? Qual è la nostra reazione quando noi prendiamo qualche parola così per la nostra vita? E di modo generale, questo esaurimento, quando noi sentiamo quella sensazione di essere nei limiti, nella nostra stanchezza. E parecchie volte quando noi riceviamo una cattiva notizia e non riusciamo a superare questa difficoltà, tante volte sentiamo che le nostre forze spirituali e emozionali vanno di una forma completamente abbattuta e manca forza a superare tutto questo. E è in questo momento che il nemico approfitta questa situazione perché si rende conto che l'anima nostra è abbattuta. Lui sa il momento di agire, di attaccare, perché la Bibbia dice che lui è come un leone ruggente, aspettando il momento giusto per far sì che poi prendere noi di una maniera debole. E lui tenta veramente buttarti giù, cercando di sugare tutta la nostra volontà di pregare. Chi ha già perso la volontà di pregare qua? La voglia. Chi ha già perso la voglia di lottare? E chi ha già perso anche la voglia di vivere? E tante volte noi passiamo. E in questo testo che abbiamo appena letto da Gesù, quando lui dice no verso 28, venite a me, voi tutti che siete affaticati, di un sovraccarico, perché io vi darò riposo. E imparando su questi versi che noi possiamo imparare dei punti importanti per la nostra vita, di come superare questa situazione, di come vincere ogni battaglia della nostra vita quando noi stiamo passando un momento di un esaurimento nella nostra vita, come persona, come ministero, come lideranza, come famiglia. Puoi aggiungere l'area della tua vita che in questo momento per cui tu stai passando. E quali sono i punti importanti per la nostra vita? Il primo punto importante per la nostra vita è chiedere aiuto. La Bibbia dice in Genesi, no capitolo 11, Numeri, capitolo 11, aprite la vostra Bibbia, capitolo 11, do verso 11 in avanti. È un momento in cui quando Mosè era esaurito le sue forze, non aveva forza. E la Bibbia dice così: Mosè disse al Signore, perché hai trattato così male il tuo servo? Perché non ho trovato grazia agli occhi tuoi e mi ha messo addosso il carico di tutto questo popolo? L'ho forse concepito tutto questo popolo? Ho forse dato alla luce io che tu mi dica, portalo sul tuo seno, come le baglia porta il bambino lattante, fino al paese che tu hai permesso con giuramento ai suoi padri, dove prenderei dalla carne da dare a tutto questo popolo, poiché piagnucola dietro a me e disse, dacci da mangiare della carne. E io non posso da solo portare tutto questo popolo, è un peso troppo grave per me. Se mi vuoi trattare così, uccidimi, ti prego, uccidimi, se ho trovato grazia agli occhi tuoi, che io non veda la mia sventura. Il Signore gli disse a Mosè, radunami
70 fra gli anziani di Israele, e conoscete da te come gli anziani del popolo e come persona autorevoli, e conduci la tenda di convegno e vi presentino con te. E io scenderò e gli parlerò con te, prenderò il loro spirito che è su di te e lo metterò su di loro, perché portano con te il carico del popolo e tu non lo porti più da solo. Se noi vediamo questo brano, chiedere aiuto. Dì a persona al tuo fianco, chiedere aiuto. Dio è confidato a Mosè di liberare un popolo d'Egitto e condurli fino alla terra promessa. E noi abbiamo visto che un determinato tempo, un momento del suo ministero, Mosè si è sentito un peso di una responsabilità che è rimasto completamente esaurito le sue forze. In risposta alla sua preghiera, Dio non ha realizzato un miracolo perché lui ha pregato, un miracolo soprannaturale, ma gli ha orientato a dividere il peso con le altre persone. A orientazioni per cui lui ha ricevuto da parte di Dio. E della stessa forma oggi anche noi abbiamo bisogno di forma umile chiedere aiuto quando stiamo affrontando dei momenti difficili. E sentite bene, nessuno può essere una isola, e in una isola è capace di vivere da solo. Dio non ha creato noi come esseri umani per camminare da solo. Se noi intendiamo che tutti noi dobbiamo essere uno per gli altri, nel momento per cui le cose funzionano, la Chiesa di Cristo, il ministero di Cristo è chiamato un popolo, non una persona. E io non posso essere una isola da solo. Mi sono ricordato una volta di una storia di un naufrago che si è perso da solo in una isola e ha vissuto parecchio tempo in quella isola aspettando un soccorso. E dopo tanto tempo è arrivato questo soccorso a questo uomo che era là da solo parecchi anni. Ma prima di andare sulla nave, tornare a casa, lui è chiamato il capitano di venire a conoscere la isola per cui lui ha vissuto quel tempo. E ho detto, vedete qua, tutto questo tempo che sono stato vissuto, guarda, ho fatto la mia casa, wow, che bella la mia casa, ho la mia camera, ho la mia cucina, tutto preparato, ho fatto anche una chiesa per pregare e vengo tutti i giorni in chiesa a pregare in questo luogo. E Frau Capitano ha visto un'altra sala come una chiesa anche dall'altra parte. E ha detto, ma e quella là cos'è? Lui ha detto, quella là è un'altra chiesa, ma non mi sono trovato bene con loro. Da solo. E quante volte di noi siamo così anche? Litighiamo con noi stessi. Vogliamo stare isolati, ma allo stesso tempo vediamo che il problema non sono quegli altri, il problema è con noi stessi. Perché lui ha creato la sua propria chiesa e neanche dentro della propria chiesa lui non riusciva ad stare. E Mosè stava vivendo questo carico e questo peso, che tante volte tanti di noi viviamo questo peso emozionali, spirituali, tante altre aree della nostra vita per cui non riusciamo a superare. Ma noi non possiamo superare se noi non chiediamo aiuto. Noi non possiamo vincere se noi non siamo disposti a gridare il soccorso per la nostra vita. E questo punto è importante perché l'altro punto importante è di non isolare la tua vita e volere vivere in una caverna. La Bibbia dice in Prima di Re, nel capitolo 19, aprite la vostra Bibbia, Prima di Re, capitolo 19, 19 di Prima Re, che parla della fuga di Elia nel deserto di Oreb. Prima Re 19:1, e la dice così: Acabi raccontò a Isabel tutto quello che Elia aveva fatto
e come aveva ucciso con la spada tutti i profeti. Allora Jezebel mandò un messaggero a Elia per dirgli: gli dei mi trattino come tu il loro rigore, se domani a quest'ora non farò della vita tua quel che tu hai fatto della vita di ognuno di quelli. E Elia, vedendo questo, si alzò e se ne andò per salvarsi la vita. Giunse a Berseba, che appartiene a Giuda, e vi lasciò il suo servo. Ma egli si inoltrò nel deserto una giornata di cammino, andò a mettersi seduto sotto una ginestra ad espressi e desiderio di morire, dicendo: basta, prendi la mia anima, oh Signore, poiché io non valgo più dei miei padri. Neemia, dopo una battaglia molto grande che lui ha vissuto, gli ha ucciso 400 dei di Baal, 400 profeti. Pensate, lui da solo è riuscito, con Dio è logico, ad uccidere 400 profeti e ha scappato di una donna. Allora, per una donna, lui qualche ora prima era in battaglia profetica in quel momento e non ha avuto forza di superare questa situazione. Elia si è sentito minacciato di una donna, conseguentemente di una forma emozionale era esaurito di forma spirituale e lui è scappato verso il deserto e si è isolato in una caverna. Eppure so che tante volte un isolamento possa essere necessario in qualche momento per riflettere e tante volte ricomporre le nostre forze, ma non è la soluzione l'esaurimento così. O allontanamento prolungato tende ad aumentare la nostra solitudine, fragilità emozionale. Più lontano tu sei, più debole tu diventa. Allora, la Bibbia dice in Proverbi, capitolo 18, verso 1, dice così. Proverbi 18, 1. E dice così: chi si separa dagli altri cerca la propria soddisfazione e si irrita contro tutto ciò che è giusto. La prima cosa che viene su di noi quando noi siamo allontanati di qualcosa, ci viene una irritazione di ciò che è giusto, perché noi non riusciamo ad affrontare e contro tutto questo noi dobbiamo sapere che a importância di vivere insieme, partecipando di un discipulato, di una célula, stare insieme, lutando pelo stesso proposito, vale la pena a ricevere un consiglio spirituale. E noi non possiamo fare della nostra caverna una residência, perché tanti si buttano dentro di una caverna e non escono più. La vita lì diventa una residência per questa persona. E Elia, dopo una battaglia soprannaturale, di una battaglia per cui Dio gli ha operato, dove la sua fede era lì di sopra, lui si è sentito grande, ma è bastata una parola per distruggere. Approfittate il momento della sua stanchezza, approfittate il momento in cui lui era esaurito di forma emozionale e fisica, perché tanta volta la nostra vita è una battaglia tutti i giorni. Magari nessuno si rende conto che dopo una predica di 1 ora, 2 ore, se voi sapete, comprovadamente, scientificamente comprovata, che una predica di 2 ore può corrispondere a una giornata di lavoro di 8 ore pesanti di un operaio. Perché il nostro lavoro di predica, tanti pensano che è facile arrivare qua, predicare per 1 ora e tutto è facile. Ma chi predica lo sa. Tu ti alza presto, tu digiuni, tu passi una settimana pensando. Chi porta la predica sa com'è. Ti organizzi una giornata intera pensando nella parola, che la tua mente deve essere gestita finché tutto quello lì gira. E quando tu finisci tutto, se voi pensate, tanta volta noi andiamo a casa esauriti, fisicamente. E tutto ciò che il nostro corpo vuole è riposare. Per di più che tanta gente pensano
che è facile. È facile? Bene. Quelli che dice che è facile, voglio che tu prendi i microfoni e faccia una predica ora. È o non è? Prendi la tua Bibbia oggi e ministra sulla nostra vita. È facile? È difficile, perché è lo Spirito, è la presenza di Dio, è la parte emozionale della nostra vita che dobbiamo condividere con gli altri, ma c'è un momento che il tuo corpo si stanca. In quel momento lui stava completamente esaurito. E quanti di noi viviamo così? Dopo una giornata, noi arriviamo a casa che tutto ciò che noi vogliamo è riposare. E sicuramente lì è passato questa situazione, finché Dio non gli ha dato forza di nuovo, perché è l'unica persona che puoi dare a Lui, è l'unica persona che puoi dare a te, si chiama Gesù Cristo. E come dice Lui, venite a me. E noi dobbiamo essere così. Altro punto importante per la nostra vita: mai prendere decisioni in un momento di stanchezza. La Bibbia dice in Genesi, no capitolo 25, di Genesi, verso 29, quando Esaù vende il suo diritto di primogenitura. Avete aperto lì? Genesi 25, 29 al 34. E la Bibbia dice che Esaù vende. Esaù divenne di un esperto cacciatore. No, verso 29, scusami. Ora, mentre Giacobbe faceva cuocere una minestra, Esaù sopraggiunse dai campi tutto stanco. Esaù disse a Giacobbe: dammi per favore da mangiare un po' di questa minestra rossa, perché sono stanco. Perciò fu chiamato Edom. E Giacobbe gli rispose: vendimi prima di tutto la tua primogenitura. Esaù disse: ecco, io sto morendo, a che mi serve la primogenitura? E Giacobbe disse: prima giuramelo. E Esaù glielo giurò e vendette la sua primogenitura a Giacobbe. Allora Giacobbe diede a Esaù del pane e della minestra di lenticchie. E egli mangiò e beve, poi si alzò e se ne andò. Fu in questo modo che Esaù disprezzò la sua primogenitura. La Bibbia dice che lui è arrivato di un momento estremamente stanco, affamato. E quando ha visto quel piatto di lenticchia preparato dal suo fratello, ha cambiato subito tutto ciò che lui aveva per diritto, di una forma disprezzata, una benedizione che Dio gli aveva concesso. Guardate bene, non è stata una parola qualsiasi, Dio gli aveva dato a Dio. E noi dobbiamo intendere che più tardi lui ha cercato di recuperare questa benedizione perduta, ma già non poteva più ottenerla, perché lui aveva fatto un giuramento. E questo passaggio insegna che noi non possiamo prendere decisioni nel momento importante, quando noi siamo veramente stanchi, con la mente completamente abbattuta. Sono in quel momento che il nemico sa lavorare e fa sì che tu perdi il diritto di qualcosa molto grande per la tua parola, per la tua vita. Giacobbe l'ha saputo prendere lui di una forma preziosa. Se noi andiamo a vedere altri due nella Bibbia, no Primo Re, capitolo 13, do verso 13 in avanti, che c'era un profeta che è andato a profetizzare, e tornando nella strada, Dio gli ha detto, gli ha dato un messaggio: la strada che tu fai, tu non puoi tornare sulla stessa. E mentre loro sapevano che il profeta questi era sotto un albero a riposare, è venuto un signore a parlare con lui, dicendo che anche lui era profeta, e gli ha invitato lui di mangiare a casa sua.
E lui ha detto: non posso mangiare neanche bere a casa di nessuno, perché la parola che Dio mi ha dato, io devo andare, ma non posso tornare su di esta. E cosa ha detto quello là? Ma anche io sono un profeta, e Dio mi ha parlato di venire da te, da invitare di venire a casa mia a mangiare. Cosa è successo? È andato a casa sua a mangiare. E lui stesso, vecchio che gli aveva detto che era un profeta, Dio li ha usato per parlare contro di lui dopo. Ascoltate bene. Tante volte sono parole belle al nostro dito, che noi vogliamo sentire, che fa bene al mio dito, alla mia orecchia, ma non fa bene all'anima mia. E tante volte noi cerchiamo parola che mi solleva, una parola d'amore, ma non fa sì che la mia anima sia libera di ciò che ho bisogno. Se noi andiamo in prima Samuele, Saul, dopo aver fatto tutto ciò che è un errore, la Bibbia dice che quando lui è stato unto, è diventato un profeta, gli è mandato, ha cacciato via tutti i videnti che c'erano in Israele. Nel momento più difficile che lui non ha voluto affrontare Samuele, che lui è andato a chiedere aiuto di nuovo? A ciò che lui aveva mandato via. Perché? Perché lui voleva sentire qualcosa di buono per lui. E è stato lì che Saul ha perso la presenza di Dio? No, lui già aveva perso prima. Ma lui voleva sentire qualcosa che qualcuno lo capisse di lui. Então tante volte nella nostra vita, tante parole buone, fa bene al mio ascoltare, ma non fa bene l'anima mia. E tante volte abbiamo bisogno di un confronto. Sim, è necessario per la nostra vita. E questo passaggio insegna. Nel momento più difficile della tua vita non prendi decisioni per momento. Non apri la tua bocca per dire cose che non devi. Stai attento. Quando noi riceviamo da qualcuno una parola di murmurio, è quello che sta ricevendo questo murmurio, è come se fosse un piatto in mano ricevendo vomito. È come se tu dessi spazio e che qualcuno vomitasse su di te. È schifoso? Sì, ma è così che è. Prima di agire, è fondamentale riposare nel Signore, cercare un'orientazione di un discipulatore, del tuo pastore, dal tuo leader, per cui le nostre scelte siano veramente allineate alla volontà di Dio, prima che noi facciamo qualcosa sbagliatamente. Allora, questo vale per tutti noi. E questo che sta parlando è lo Spirito Santo. E quanta esperienza abbiamo già avuto per prendere decisioni sbagliate nel momento più stancante della nostra vita. Perché nel momento che noi siamo con la testa calda, tante volte noi parliamo cose che non dobbiamo, sì o no? Quando la cabeça está caliente, botamos palavras para afuera. E quante volte noi siamo così? E cosa noi diciamo dopo? Oh, e quel momento ero nervoso, io ho detto così. Parola e potere. E il regno spirituale sa di questo. Il nemico sa di questo. E è in questo momento di stanchezza, che sia con Esaù, in quel momento con quel profeta, o proprio Saul sapeva. Il nemico sa usare con parole belle. Allora, se tu sei stanco di forma emozionale, spirituale, e so che questa è una realtà perché tutti noi affrontiamo in qualche momento della nostra vita, ma noi non possiamo agire da soli in questo tempo. Dobbiamo imparare a chiedere aiuto, mantenere comunione con i fratelli della Chiesa e i nostri leader spirituali, evitare decisioni precipitate quando noi siamo di forma stanca, esaurito. E la prima persona che noi dobbiamo stare è a fianco ai Signore, con la Chiesa di Cristo.
E è lì che noi troviamo rinnovo sulla nostra vita, riposo, chiarezza per seguire ancora avanti in fede. So che questo messaggio può essere un messaggio per tanti di noi da ascoltare di una forma difficile, ma allo stesso tempo necessaria, perché il Signore sa cosa dice per la nostra vita. O Signore sa ciò che Lui sta parlando per noi in questo tempo, per affrontare le cose per cui il Signore ci ha chiamato in ognuno di noi. Noi dobbiamo sapere o quanto noi siamo disponibili a enfrentare ogni cosa, a offrire al Signore tutto il nostro cuore, a dare tutto ciò che noi possiamo dare, a nostra offerta vivente al Signore, offerta di vita. E a domanda per noi hoje non è o quanto custa a minha oferta al Signore, mas sim a domanda é o quanto Gesù vale nella tua vita. Perché io só posso dare al Signore ciò che lo sto valorizzando. Mi state capendo quello che sto dicendo? Tu só paga qualcosa quando veramente tu dà valore. Tu non vai di là e compra una macchina 75 per 10.000 euro. Ma se tu vedi che è una macchina 2023, 25 per 10.000, opa, tu paga. E la stessa cosa noi siamo con il Signore. Ascoltate bene, non è o quanto tu stai donando, è o quanto Lui vale per te. Perché di più tu dona, vuoi dire che di più Lui vale. Questa è la rivelazione per la nostra vita. Che quando questo si è rivelato dentro di me, io so che dare del massimo ancora è poco. Ciò che noi facciamo è ancora poco. Perché ciò che Lui ha fatto tu non lo farai mai. Io volevo prendere una palla e un palloncino e mi sono dimenticato. Volevo fare un esempio. C'è niente, né? Butto per terra una cosa qualsiasi. La mia bottiglia d'acqua. Ora no. Che? Ce l'hai un palloncino? Gonfialo subito. Riempilo. Anche palloncini in borsa. Dona, c'è tutto in borsa. Tutto! Se te vuoi qualcosa vai in una borsa di donna che tu trova, non c'è problema. Riesci a gonfiarlo per me, per favore? Dai a un uomo che c'è fiato aí. Dai a qualcuno che lo gonfia e lo chiude solo. Giera, problema tuo. Dai hermano, forza. E questo è importante per la nostra vita. Va bene, con brilho e tutto dentro ancora. Va bene, non bisogna tanto. Non voglio che scoppia. No, mi portalo qua, chiudilo, ligalo. Grazie, portamelo. È un piccolo esempio per sapere della nostra vita. Vedete bene. Ho questa bottiglia in mano, ok? Se lo lascio, cosa succede? Cade perché la legge della fai con chi? Se lancia il palloncino, va piano, ma fa lo stesso perché la legge della gravità lo manda in giù. Ma sono altri tipi di palloncino che noi possiamo mettere che va in su. Perché? Okay. È quello che c'è dentro. Allora, o che fa riflettere la nostra vita è ciò che ha, perché i palloncini sono gli stessi.
ma uno va giù, l'altro va su, ma sono uguali. Ma quello che ha dentro fa la differenza. È quello che ha dentro di noi fa la differenza. È quello che ha dentro di te fa la differenza. Se noi riconosciamo e se tu sai il livello di vita per cui tu stai vivendo oggi, di esaurimento, di decisioni, devi sapere che se tu non stai prendendo una decisione in Cristo Gesù, toccato dallo Spirito Santo, attento, che puoi arrivare una parola che ti conforta in questo momento, ma ti distrugge l'anima tua. E tanti uomini nella Bibbia sono stati distrutti perché non hanno ascoltato la voce di Dio. Volevo semplicemente trovare qualcuno che ti dà qualche parola buona, ma o confronto che lo Spirito Santo ti dà vale la pena vivere. Io vorrei che tu fossi in piedi per cortesia in questo momento, ma non siamo nella presenza del Signore. Magari tu potessi chiudere i tuoi occhi ora per un minuto solo. Un minuto, non ti chiedo tanto. Poi tu puoi chiudere per 8 ore dopo che devi dormire. Ma ora ti chiedo per un po' di tempo soltanto di chiuderti. Come sta la tua vita? Come tu sei arrivato oggi? Cosa ha dentro di te? Quali sono le decisioni per cui tu stai prendendo? Ministero è lotta, è confronto, è battaglia, ma c'è una risposta da parte do Spirito Santo quando Lui dice: venite a me, voi che siete affaticati, oppressi. E tanti di noi arriviamo in questo momento così difficile in chiesa. So che tanti vengono in questo momento completamente abbattuti. Che è una voglia di andare via, di correre, di non ascoltare. Ma lo Spirito Santo ti chiama in questo momento. Magari sei tu oggi completamente abbattuto, senza sapere come riesci a risolvere ogni situazione. A Bibbia dice che se tu vieni da Lui, questo carico tu non la porta da solo, perché proprio il Signore gli ha portato tutto questo sulla croce, per dare a noi l'opportunità di camminare, di continuare la giornata, di avanzare nel suo regno, di credere che in Gesù Cristo noi abbiamo possibilità per ogni cosa nella nostra vita. Gesù Cristo è la via, è la verità, è la vita. In Lui sta o sì e o amen. In Lui è la risposta per ogni cosa per cui noi abbiamo bisogno. Venite a me voi tutti che siete affaticati, oppressi, e io vi darò riposo. Prendete su di voi il mio gioco e imparate da me, perché io sono mansueto, umile di cuore, e voi troverete riposo per l'anima vostra, poiché il mio gioco è dolce e il mio carico è leggero. Alleluia. E so che tanti di voi, so che Dio ti sta parlando. Il Signore ti ha insegnato in 3 punti importanti per la nostra vita. Chiedere aiuto. Non ti allontani. Non ti allontani. E non stai a ascoltare voci che non devi.